Si allunga la lista degli infortuni mortali sul lavoro. A perdere la vita Ubaldo Flavio Scapin, 74 anni, operaio in pensione, rimasto schiacciato sotto il trattore mentre stava lavorando nei campi dietro casa. Siamo in via Mottinello, nell'omonima frazione di Cittadella, al confine con Tezza sul Brenta. Forse per un malore o forse per una svista non avrebbe bloccato il mezzo che si sarebbe mosso travolgendolo senza lasciargli scampo. Sul posto era stato richiesto anche l'intervento dell'elisoccorso, ma quando è arrivato i sanitari non hanno potuto far altro che constatare il decesso di Ubaldo Flavio Scapin. La moglie e la figlia del 74enne, appena appresa la tragica notizia, si sono sentite male e sono state portate in ospedale per le cure. Un gran lavoratore e una brava persona, così lo ricorda un parente. E lavorava sempre la terra qua dietro? Sì, sempre qui, a questa terra. E cosa può essere successo secondo lei? A chi lo sa, cara? Con la macchina, non lo so come ha fatto. Io ho visto solo con l'elicottero. La morte di Scapina arriva a pochi giorni dal drammatico decesso sul Monte Grappa di un altro agricoltore, Egidio Bergamo, il 41enne di Romano Dezzolino, che ha perso la vita mentre stava spargendo letame sui campi in Col Campeggia. E con l'infortunio mortale costato la vita a Ubaldo Flavio Scapin, nella sola provincia di Padova salgono a 5 le vittime sul lavoro registrate in poco più di 3 mesi.